Tra tanti spaghetti e tanto formaggio Dov'è la polpetta? Se non vi dispiace, stiamo andando o no a un funerale? Ding dong, la strega è morta! Quale strega? La strega cattiva! Homer! Patty, Selma, condoglianze Ci sta abbracciando, cosa facciamo? Chiudi gli occhi e pensa intensamente a MacGyver Hey, Homer, questi bagagli mi spiaccicano Ma Lisa mica si sta lamentando